FECCIA UMANA Una storia facile e una bella doccia. Sei sola, Dvora? In questo nido siamo migliaia. Allora vi prenderò tutti a calci. Un nido così lontano da Arniec? Abbiamo lasciato l'isola da molto tempo. Questo essere ti ci rimanderà. Un altro nido. Questo è il nostro territorio. Questo essere lo difenderà alla morte. Chi sei tu? Questo essere condivide il tuo nome, ma non le nostre capacità. Quando ci sono due regine, solo una può regnare. Preparati a morire. Obedirai a Ermac. Noi rispondiamo all'imperatore. Siamo i suoi occhi e le sue orecchie. Tu non sei un'entità singola. Il nido ne contiene molte. Morirete tutti. Tu sei un nido. Molte anime che combattono come una sola. Moriranno come una. Metti alla prova la nostra realtà. Devi servire il vero imperatore. E tu chi servi? Appartieni al regno della terra. Preferisco il regno esterno. Non sta a te scegliere. Parlami di te. Sono qui per te, Edvora. Ragione in più per ucciderti. Avete rovesciato un capo di stato. Sì, è vero. Chi può dire che non lo fareste di nuovo? Che succede, Edvora? Questo nido richiede sostentamento. Non avranno fame per molto tempo. Offendi questo essere, Fer. Cosa ci può fare, donna Isetto? Terminarvi. Ferra, Thor. Thor fa marmellata Isetti. Andrà a nutrire il nido. Noi prende posto, donna Isetto. Mai. Mai essere ora. Donna Isetto non ha mica. La vostra morte è necessaria. Non necessaria, Ferra. Questo nido ti saluta. Non sopporto le sciocchezze. Vediamo di non fare tardi. Dvor. Assaporeremo la vittoria. Assaggerai la furia di uno Shokan. Tu nutrirai questo nido. Ti darò uno Shokan afilattico. Le tue sciocchezze non ci dissuaderanno. Dvora. Lo sciame banchetterà sul tuo cadavere. Sai che farne delle tue minacce. Le tue armi divertono questo essere. Non ti hanno ancora trapassata. Quando proverai, fallirai. Lascia stare i miei compagni. Ti serve il loro aiuto? Ho una grossa paletta per mosche. Avanti, Apergina. I miei piccoli mangeranno le tue visce. Ti farò a pezzi. Tu disturbi questo nido. Ai bambini serve molto ferro. Lo prenderanno dal tuo sangue. Sei quella che lancia le api alla gente? La nostra frole può essere espulsa e recuperata. E ridotta in poltiglia. Jackson Briggs. Ultime parole? Nulla che tu capiresti. Che tipa bizzarra. Questo nido vuole assaggiarti. Spero vi piaccia mangiare con la cannuccia. Parlami di te. Sono uno che odia gli insetti. Questo essere gioirà della tua morte. Il terrestre impertinente. Non ti ho appestata, vero? Inpertinente e non divertente. Dvora. La sacca di carne spruzzerà sangue. Io volevo fare amicizia. Ancora arrabbiata con me? La tua vita è perduta. Lo prenderò per un sì. Cano. Ciao, mia cara. Ti troviamo repellente. Dvora. Punta la tua arma oculare altrove. Io la chiamo il mio insetticida. Sei ricercato, cano. Dimmi qualcosa che non so. Nessuno ti vuole vivo. Un gruppo di uno. Non ti permetteremo di procedere. Non ho chiesto il permesso. I kaitin amano la solitudine. Ma omaggi la corte del canto. Serviamo uno scopo più elevato. Takahashi Kenshi. La tua mente è un coro di malvagità. Questo nido canta per te. Dvora. Non potrai mai vincere, cieco. I tuoi occhi ti tradiscono. Pomposa e deniana. Lurida kaitin. Questo essere gioirà della tua morte. Questo essere ti dà il benvenuto. Tieni le distanze, Dvora. Possiamo ucciderti da qui. Fatti da parte, Dvora. La principessa è inquieta? Non tollero distrazioni. Dvora. Credi che gli abitanti di Adenia siano superiori? Io so che è così. Koatal. Che insolenza, sei impazzita? Cerchiamo un potere più grande del tuo. Una prova di forza. I miei alleati devono essere capaci. Non ti deluderemo. Kotal Khan. Vuoi attaccare il tuo imperatore? Questo nidu richiede sostentamento. Traditrice. Questo essere ti è fedele. La verità sarà svelata. Feccia Osh-Tek. Non mi farò ingannare di nuovo. Da morto non sarà più un problema. La via del guerriero è la morte. Allora morirai, imperatore. Non oggi, Dvora. Tu chi sei, Kaitin? La tua fedele servitrice, imperatore. Allora non mi fiderò del mio cuore. I Kaitin sono deboli. Gli Osh-Tek sono arroganti. Uno dei due popoli perderà un'unità. Dvora. Tu soffri, noi gioiamo. Mentre tu parli, ti prendo pugni. La donna insetto. Noi siamo Kaitin. Scrocchierai quando ti schiaccerò. Il nido ti consumerà. Non lascerò che accada. Opponiti pure se ci tieni. Un altro abitante della Terra? Il più duro di tutti. Sei solamente una distrazione. Il misterioso Kung Lao. Vieni a conoscermi meglio. Rimarrai un mistero per sempre. Uno sfidante. Diverso da chiunque tu abbia affrontato. E così hai delle abilità. Dvora. Arrenditi folle e vivrai. La resa è fuori questione. Quale Shaolin sei? Quello che ti finirà. Ah, quello sciocco. Liu Kang. Interromperai l'attacco al Regno della Terra. Solo la vittoria lo fermerà. Da quale perverso inferno provieni? Ti mettiamo per caso a disagio. Mi fate vomitare. La regina del nido. Questo essere si chiama Dvora. Conosciamoci meglio. Liu Kang. Mi affronteresti. I miei piccoli hanno fame di te. L'imperatrice dimenticata. Ti ricorderai di me, un insetto. Quando passeremo vicino alla tua tomba. Non sai quando fermarti. Non rinuncerò mai alla mia lotta. La tua mancanza di giudizio ti ha portata qui. Mia servitrice. Questo nido ti consumerà. Vedremo, moscerino fastidioso. Mi hai rubato il regno esterno. E l'ho dato al tuo superiore. Ti strapperò via la gola. Abbiamo degli affari in sosteso. Così parrebbe. Vediamo di non fare tardi. Siamo qui, Quan Chi. Alquanto inaspettato. Bene, possiamo sorprenderti. Dvora. Questo essere cerca potere. Il tuo. Elimineremo il tuo guscio mortale. Dvora. Questo essere dimostrerà le sue abilità. O morirà provando. Fatti da parte, Kaiten. L'imperatore suggerisce che tu te ne vada. Mi occuperò di lui a breve. Dvora. Questo essere cerca un valido avversato. Affronta la potenza di un dio. Sprechi il tuo tempo con i mortali. Il mio scopo è la loro protezione. La protezione genera debolezza. Lord Raiden. Stai attenta, mortale. Il nido assaggerà carne divina. Condividiamo la stessa fedeltà. Non più ormai. Ti ucciderò ora. Dvora. I reti li conoscono paura? Proprio come gli insetti sentono dolore. Verrai costretto a sottometterti. Io non sono un cane. Un cane ha più cervello. Creatura patetica. Tu mi vuoi sfidare? Lo sciame ti distruggerà. La tua fiamma ci chiama. Ti avvolgerà. Ci riscalderà mentre ci nutriamo. Questo nido ti saluta. Ma davvero? Prima salutiamo, poi divoriamo. Non ti avvicinare. Questo nido vuole assaggiarti. Quel desiderio non verrà esaudito. Che cosa sei? Una sfida impari per uno scorpione. Il mio pungiglione è più appuntito del tuo. Padrone del regno culto. È anche il tuo, Dvora. Questo è tutto da vedere. Dvora. Assaporeremo la vittoria. Insetto. Hai servito bene il tuo maestro. Questo nido lo serve anche ora. Presto mi occuperò di lui. Lord Shinnok. Preparati ad essere umiliata. Il nido è un nemico pericoloso. Dvora. Nutrirai questo nido. Ti piacciono gli stivali di pelle? Dvora. Sei finita in una trappola. Ti chiuderò quella boccaccia. Proviamo con la diplomazia, generale. Finché non abbasserò la guardia? Noi ti mettiamo a disagio. Il nido protegge i suoi piccoli. Come le mamme incazzate. Sei coraggiosa, nonostante tutto. Sei noto su Arniek. Congelerò tutta la tua isola. Ti riceveranno caldamente. Una preda fresca. I tuoi piccoli congeleranno. C'è sangue caldo dentro di te. La tua razza mi è nuova. Sarà il suo primo e ultimo incontro. È esattamente ciò che penso. Dvora. È finita, dominatore dei ghiacci. Finalmente è l'alba del mio giorno. Dvora, come stanno i piccoli? I miei figli hanno fame di te. Possono avere tutto. Questo essere prenderà i tuoi poteri. Come se posso chiedere? Divorandoti. Dvora. La tua razza disgusta questo essere. Ma senti chi parla. Tu sei Scorpion? Addestrato da Scorpion. Questo essere non si fa intimorire. Allora. Allora. Allora.